ospitare qualche telefonata, grazie. Allora, io intanto la ringrazio di questa domanda, ma voglio premettere che sicuramente ce l'avrebbero chiesto. Sono abituato a guardare in avanti, quindi guardo indietro soltanto perché è giusto fare un resoconto rapido, sintetico di quello che è accaduto, visto che è accaduto solo 6 mesi fa. Ma amo guardare avanti. Quello che è accaduto sicuramente non è stato casuale, cioè è accaduto che cosa? Noi avevamo dei sondaggi accreditati, non solo nostri ma anche di altri, che ci davano all'ultima fase intorno al 7-8% di consenso, e quindi con la possibilità di avere tra i 2 e i 3 consiglieri regionali. Noi aspiravamo anche molto di più, però questa era un'ottima prospettiva. È accaduto che cosa? Che chi vuole avere il controllo totale di questo territorio, evidentemente forze che dicono di essere territoriali ma in realtà operano esclusivamente nell'interesse di Roma, di un sistema che ci sta devitalizzando nella nostra essenza di lavoro, di società, di identità, a che cosa ha fatto? 10 giorni prima della scadenza del termine per la presentazione delle liste ha inventato una lista civetta, cioè una lista che non aveva storia, che non aveva nessuna precedente esperienza, che era del tutto nuova, che ha copiato il nome, si chiama noi siamo Indipendenza Veneta. Questa lista civetta si chiama Indipendenza Veneto, poi scritto in piccolo Noi con Zaia, che ha creato una confusione incredibile e ha portato ovviamente a dividere l'elettorato, e più o meno abbiamo preso lo stesso consenso intorno poco sotto il 3%, quindi grosso modo la somma delle due liste avrebbe dato un 6-7% circa, con la dispersione, considerando la dispersione di altri voti. Tutto questo evidentemente ha fatto sì che la lista cosiddetta civetta, essendo accorpata la maggioranza di Zaia, entrasse in Consiglio regionale con un rappresentante, e per converso noi, che non eravamo parentati con chi vuole giocare la partita all'italiana, nel senso che noi non abbiamo nulla, riteniamo di non avere nulla in comune con quelli che sono i partiti che vogliono andare a governare a Roma. Noi vogliamo governare il Veneto, lavorare per l'indipendenza del Veneto nel rispetto di un rapporto con le istituzioni italiane finché ci sarà la necessità, e l'avvio in Veneto di un percorso di natura costituente per appunto ridare a questo territorio, a questo popolo, l'indipendenza. La lista civetta quindi ci ha, tra virgolette, fregato ovviamente lo spazio. Ma queste sono la differenza qual è? È che noi per presentarci abbiamo raccolto 20.000 firme autentiche, con una fatica incredibile. La lista civetta ha potuto presentarsi grazie alla firma di un soggetto che evidentemente era già in Consiglio regionale e che poteva, perché la legge la fanno a loro vantaggio, aprire l'opportunità di correre a chi evidentemente non era in grado, non aveva i requisiti, non aveva la forza di raccogliere, non dico le 20.000 firme, ma probabilmente neanche le 20 che erano necessarie tra i propri familiari. Ma questo è passato, io voglio parlare del futuro. Il fatto è che noi siamo l'unico movimento che parla seriamente di indipendenza, solo di indipendenza, guardando i problemi del territorio, guardando quindi al futuro della nostra gente, non a posizioni di potere. Poi, se mi consente, recentemente abbiamo anche dato la dimostrazione, c'erano gli amici di 5 Stelle che in Consiglio regionale hanno detto di aver restituito qualcosa come 52.000 euro del loro stipendio. Bene, io da solo in un anno ne restituisco 24.000 euro, cioè 2.000 euro al mese, quindi da solo, perché come sanno coloro che mi hanno seguito sono l'unico su 265 ex consiglieri regionali a aver rinunciato già dal 2009 al vitalizio che avrei potuto prendere, solo 2.000 euro al mese per quanto riguarda il mio caso. Quindi voglio dire, la nostra coerenza è nella credibilità, nella forza del progetto, nella nostra convinzione che ci vorrà del tempo, ma questa strada dell'indipendenza è inevitabile. Tenete presente, rispondo e concludo, dottor Spatalino, che non è colpa della gente che ha sbagliato. Qualcuno dice i veneti non capiscono, non è vero, la colpa probabilmente è nostra, oltre che della lista civetta che ci hanno messo tra le ruote, ma è nostra nel senso che non siamo riusciti a dare quella comunicazione che era indispensabile dare per un progetto così grandioso, così alto, e per certi versi anche, lo dico io prima che lo dicano gli altri, con una certa difficoltà, con una certa complessità di passaggi. Ma questo non vuol dire che non si può fare, perché
perché evidentemente chi vive la nostra stessa iniziativa, abbiamo la Scozia più volte citata, abbiamo la Catalogna che in questi giorni sta soffrendo una rottura all'interno dell'area dell'indipendenza, perché evidentemente lo Stato spagnolo sa come rompere gli schemi, come è avvenuto con la lista civetta da noi, che manifesta una grande difficoltà nel processo di autodeterminazione. Ma sono processi ineluttabili, non è possibile fermare la storia. È la storia del cambiamento, che è la storia di un'Europa che deve essere un'Europa dei popoli e non degli stati, un'Europa della democrazia dal basso, non della diplomazia dall'alto, della burocrazia, delle lobby. Questo è il punto. Noi dobbiamo pensare al futuro dimostrando di avere la volontà di mettere il cittadino, la persona al centro prima degli interessi delle lobby, delle banche, della finanza o della moneta, che è quella che ci ha portato al disastro negli ultimi 7-8 anni. E evidentemente il nostro spirito è positivo, quindi noi guardiamo al futuro con questa determinazione. E se mi consente, e chiudo, siamo l'unico movimento politico che è attivo sulla scena dall'estate immediatamente, perché anche durante l'estate abbiamo fatto molteplici attività. Siamo dinamici, non molliamo di un centimetro. Questo Consiglio regionale deve scuotersi da un torpore, perché la maggioranza, vedete, di cui Zaia gode, non sempre fa bene, perché uno si mette nella bambagia perché ha la maggioranza, invece i problemi incalzano, diventano ogni giorno più pesanti, bisogna avere capacità di anticipare le scelte, soprattutto in natura legislativa, perché chi arriva in ritardo non serve a niente, e questuare l'autonomia allo Stato italiano dimostra solo debolezza, perché ormai si vantano di aver ridotto le riduzioni che lo Stato fa al Veneto nei trasferimenti. Non è un gioco di parole, cioè dicono siamo stati bravi perché lo Stato voleva toglierci dai trasferimenti 200 milioni di euro, invece abbiamo ridotto la riduzione, le somme soltanto a 170. Bravi, cioè come dire, sono contento perché i ladri sono venuti in casa mia e invece di rubarmi tutto l'arredo mi hanno portato via solo salotto, camera da letto e un po' di aggetti, mi hanno lasciato la cucina e un frigorifero. Complimenti. Daniele